Non tornare mai più! Ma principessa! Vai al ritorno! Amore! Ascoltami, amore! Fumo, fumo! Amore! Io sopra che hai comprato tutta questa cosa nuova! Ho comprato tutta questa cosa nuova! Ma principessa! Io ho comprato tutte queste cose nuove per te! Per me? Oh, my God! All that, just over a car. It's not a car, Ruth. It's an Alfa Romeo.